Guarda il pode, guarda il pode Non ho idea adesso te come ti collegi bene Ragazzi io sono così brutto che voi non lo potete neanche immaginare Sempre il Sid Vicious, quello dei Sex Pistols Fa vedere? Ma te ne rendi molto Sex Pistols, yeah No, ci voleva un fotografo Dima allora A te qual è la tua tortura? Oh, come vado No, bastardo, bastardo, bastardo Orango Tango, dai Dai, stai bene Stai bene? Stai bene che con quel qua con la pucilinia Non così, siamo chiesti Ma, mamma, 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 mamma Ma, mamma, mamma, mamma Ma, proprio lucido, lucido? Sì, come vuoi? Ah, giusto, per la forza Aiuto, cazzo, Conti la pancata proprio Oh, è vero, chiede il pode, oh Conti, per la partita o com'è? Eh sì Come pode No, di fare così Eh sì, come vedi? Oh, è troppo cuore Sì, no, lo fatti un po' Guarda, guarda l'offera, guarda l'offera Ma, sai, mi consiglio? Meglio? Sì Ragazzi che si fanno sui pitacchi, eh Mamma, mamma, che disastro Ma, vai da che il cuore con il cablino? Non c'è il caso, non è tu, avanti Vai con l'automatico Dai Marco, dai, taglia, taglia Io lo piano, basta Io lo piano, basta Io lo piano, basta Io lo piano, basta Ma, guarda, che pianale Guardino, guarda, guarda, guarda Guardino, fatti vedere Questo quello dovrebbe essere Sì Mumai è andata draft Sembra che c'hai il tupede Gli ha dato una strisciata, gli ha dato C'è l'importante No, non, non Resistra, racco Vedi Nooo Marco No no, aspetta Con uno secondo, con uno secondo bello questo qua bello Marco guarda di qua Marco guarda per un attimo così vai via così così stai a parte oh io di peperare hai avuto un gran curaggio si è forte bravo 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 dai fai un sorriso sai quanti anni è dieci anni che non ho la testa leggera guarda che faccio dopo di poi di più o di meno vai vai non fare con la punta nella mia vita non l'avevo mai avuto puntameli solo che è nove mesi che non le taglio ciao eh sì filmate girala con la telecamera vieni vieni fammi vedere la tua bella testina che hai colori chiaro girati avvassati balli che siete anche te la fai una filmatina oh dimas sei testa nuda anche te guarda alfredo che leggenda alfredo te guarda basta la testina belli belli Rodman il direttore e qui il cappellone è rimasto il cappellone